eccoci tornati a metrò last life allora abbiamo lasciato che abbiamo trovato pavel il traditore di merma che è scappato nella palude e quindi questo gentile alleato ci sta accompagnando oddio rinnovo la superficie la base si trova dall'altra parte dentro la chiesa da qui non la vedi c'è un traghetto ad argano ma gli servia del carburante dovresti trovarne un po all'aereo al deposito del distributore resta fuori dall'acqua se vuoi sopravvivere pure ma è tutto buona fortuna e ciao c'è beato te che tu rimani lì giù e io devo stare qui tutto da solo con i fili che dovranno essere cambiati stai lontano dall'acqua c'è scritto quindi facciamoli così un po in fretta devo cercare un qualcosa o cavolo devo cercare quei cavoli di fascicoli mi dice di stare lontano dall'acqua mi dice di stare lontano dall'acqua oh melma che schifo oh cavolo com'è che viene chiamato il demone no oh cavolo ma che coov oh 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 cazzo Che cos'è Cavolo Sono finito in acqua Mamma mia che schifo Ecco Cioè tra l'altro non ho nemmeno munizioni Mi stai facendo Mi stai facendo fare un giro sulla rota panoramica Cavolo Ma è possibile Ma è possibile che si deve rompere la massa No No Non così Non così La maschera Mettiti la maschera Mettiti la maschera Ma è possibile che c'è qualcosa cosa? Io o no? Chi è? Oh, ma sono scarico! Ma adesso che cosa faccio? Ma che cosa devo fare? Oddio! Sono scarico di munizioni! Ma che cosa? Che succede? Ah, pensavo che mi stesse bloccando il gioco! Dove devo andare? Questa è una fottuta paluda! Con i mostricettoli che mi stanno inseguendo! Anzi, mi stanno cercando! Stai lontano dall'acqua, è stato detto! Wow! Che schifo! Di nuovo sono caduto! Sono intenzione di farmi un bagno! Oh! Merda! Ecco perché mi ha detto stai lontano dall'acqua! Cioè, ma veramente! Me ne sono pentito di non aver preso un'altra arma! Sono sicuramente pieno di fucile... di munizioni di fucile a pompa! Ma adesso dove diamine devo andare? Dove diamine devo andare? Eh? Cosa volete da me? Cosa volete da me? I foci! Io non spreco pallottole con te! Ecco! Lo sto odiando sto gioco, veramente! Lo sto odiando! Prendiamo la guida! Dove dobbiamo andare? Trovate il combustibile! Se scrive! Trovate il combustibile! Ortega! Comerto! Oh, melma! Oh cavolo Di nuovo il demone no Oh mio Dio Non mi ammazzi Tu non mi ammazzi Ti ammazzo io Voi siete pazzi Voi siete pazzi Voi siete pazzi E io più pazzo di voi Cosa Oh no Mi ero dimenticato del demone Oh no Oh no Mi ero dimenticato del demone Oh no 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 Oh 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 oltre le medicine ma come si fa usare come si fa usare andiamo di qua andiamo di qua ma chi è? fottuto dai ma ne andiamo oh cavolo ecco perché coltivano di spalle madonna mia che schifo adesso si che non ho più vitamina non ho più vitamine e sicuramente sto morendo sono pure avvelenato no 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 forza forza mi è pure teso non è accessibile sali ti prego sali oh cavolo dove cavolo sono finito no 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 sono due neemoni no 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 seguo la bussola seguo la bussola benzina dai che c'è un po' di benzina un po' di benzina c'è dai oh ma che cosa non datemi colpi di oh che schifo no ma che è una mantide non che non mi fermi oh merda mi sto odiando tutti quanti gioca a metro pezzo di merda gioca a metro ti coinvolge ma vaffanculo gioco a metro ti coinvolge ma vaffanculo gioco a metro ti coinvolge ma vaffanculo e e adesso che devo fare oh merda stavolta lo posso dire stavo leggendo stavo leggendo stavo leggendo stavo leggendo stronzo stavo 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 Ma che cazzo è Il coccodrillo gigante Anzi è un amantide gigante No No ti prego no Non ci sta capendo niente Mi sta venendo la mouse Vi giuro Ce l'ho tutti contro Tutti contro Ce l'ho tutti contro Muori Lasciano munizioni? Vado vero? Questi Questi schifosi Lasciano munizioni Oh mio Dio La prima cosa che faccio appena Trovo qualche mercante E' rifornirmi di munizioni E' finito? Che ci sono morto? Uno o due volte Grazie è finito Mamma mia Mamma mia Ragazzi Che parte schifosa Che tutto fa Sono morto sia no Due volte più o meno Ci vediamo alla prossima parte Spezzo qui Con il let's play Ciao a tutti